2018 sarà l'anno della svolta per i bacini di Genova. Lo annuncia il presidente del porto, Paolo Emilio Signorini, durante un viaggio al largo dello Scalo. Attualmente di chi è Ente Bacini? Ente Bacini è una società controllata per oltre il 90% dall'autorità del sistema portuale. Abbiamo pubblicato lunedì il bando di gara per assegnare tutti e 5 bacini di carenaggio al soggetto che risulterà aggiudicatario della gara. Era una richiesta profondamente sollecitata da Confindustria. Quando sono arrivato a Genova è stato forse il primo tema che mi ha posto Confindustria. Ci avevo messo un po' perché è una gara molto complicata, molto complessa, avevamo alcune prescrizioni anche dall'autorità garante della concorrenza del mercato, ma finalmente pubblicata riceveremo le offerte e speriamo entro l'anno di aggiudicare. In questo modo avremo un'area valorizzata con più investimenti e più occupazione per Genova.